Con numero 8, Erberto. Con numero 2, Fice di Piede. Con numero 18, Vincor. Con numero 20, Cristiano. Con numero 7, Grossi. Con numero 9, Eusebio. Con numero 10, Cristiano. Con numero 19, Cristiano. Con numero 9, Cristiano. La Marampola La Rara Via Oro C'è la Roma C'è la Beniglia